Bibi! Bibi! Guarda qua! Guarda! Guarda! Uno, due, tre! Muore, che tiro di merda! Rilanciaglielo là! No, volevo che prendessi qua vicino! Bibi! Sto bagnato! Non ne ho più, rimane da prendere! Sì, capitami il tempo! Vieni, Panther! Vieni! Da giù! Da! Da! Da, Panther! Uno, due, tre! Da, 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 Grazie a tutti.